Oh, scusatemi, non volevo, io sono femminile. Bambolina, non ti permetterti più! Benvenuti a tutti quanti amici miei in questo nuovo video. E che vedete in questo video? Che legato su tutto non è niente. In pratica andremo su Thread. Thread è un'applicazione nuova che è uscita. Non bastava TikTok, non bastava Facebook, non bastava Instagram. È su Thread. Crea Thread è un'applicazione come Facebook. Ora potete pubblicare i cosi, i foto, i video, i stat. Però in questo caso pure i vocali. Allora quando si possono pubblicare i vocali e che cazzo? Perché io mi sto a rispondere a tutta la gente che i messaggi vocali e vi faccio regaggi combinati. Allora iniziamo da qui, va bene? Enzo Babolina mi sono video. A commenta sopra la culla è nato un bambino che non ha nulla. Porta la gioia in ogni cuore per il mondo. Bontà e amore. Buon Natale a tutti. Dare soldi dentro poesia. E invece ha risposto così. Da una cometa sopra una culla è nata una bambina che non ha nulla. A Natale magnata ti sente sazzica, non tengo nero ma mangi sto quadro. Vabbè, Mazzetta ci volessi pure a me perché ho detto una bellissima poesia. Questa è la mia poesia di Natale, amici miei. Chiesto educanza perché l'educanza sa da sta. Merry Christian a tutti. Quando all'improvviso all'intrasato sto ragazzo ha scritto a petto nudo siamo bravi tutti, fallo con il faccino. E io mi sa la faccia mia. Non ti spezzare nessuno. Sto molto carina, sta la verità. Poi c'è Pino Miglia, ecco qua, che diciamo conoscete già, guardate che hit. Uè, ma non facete Natale? E io ho risposto educatamente. Chef! Diciamo così pronto, capito come aiuta. E poi disse Mauro, ho una domanda per voi. Voi i tamponi li fate ancora? O sti cazzo, non ve ne fottite proprio? L'ho risposto, L'ultimo tampone l'ho fatto ieri sera durante la notte. Mio marito si è venuto lo sfizio diciamo durante la notte e mi ha tamponato in che maniera. Il giorno dopo ero positivo. Vabbè, diciamo mio marito ogni tanto si fa una botta, quindi mi ha dato tamponare, che già fai. Poi all'improvviso si è presentato questo cristiano che fa i tatuaggi. Che ne pensate? Tatuato da 3 mesi, guardate qua. Questo è tatuaggio con il serpento e io ho dato il mio consiglio ovviamente da zia. Ti svelo un trucco per capire se sei diventato forte a fare i tatuaggi. Ok, allora tu hai fatto il serpento. Il serpento tu ogni tanto metti il dito vicino alla bocca del serpente. Se il serpente non si muove devi ancora imparare. Tu quando poi un'altra volta metti il dito vicino alla bocca del serpente, se il serpente ti mozzica, sta a posto. Questi impara così diciamo piano piano. E poi c'è questo ragazzo che se scendessi così sembra Franklin di GTA. E con tutta sincerità, con la sincerissima sinceritezza. No, sinceramente se scendi così pare che te mi sa parrucchi Laura Divina. E così si assumete, tale qua Laura Divina, guardate. È uguale. E quando va all'improvviso, con bastanza all'occhio non si fa niente. Una cosa che non volevo mai vedere, la faccio vedere. Tenete. Spaccimi passata, non è che passata. Ha risposto ovviamente. Ma pare quando mi sento la mattina e tengo una bocca tutta impastato con un shato che sta più che i galline. Ovviamente qui c'è tutta la verità, non devi fazzare. E qui questo ragazzo all'improvviso dice la prima cosa che guardate in un uomo, sa dritti. Sinceramente la prima cosa che guardi in un uomo appena lo incontro sui compagni. Ovviamente. Sta con un ciubolilesti, capito no? E qui arriva il pezzo forte. Qui arriva il pezzo fortissimo. Hit che sto bello e buono. Harry Potter fa cagare, qualcuno doveva dirlo. 0 per mettere. 0 per mettere, perché la bacchetta si piace a tutto quanto. Capitano, la risposta a modo mio. Uè Azzi, non ti fa sentire da Harry Potter. Mi raccomando che quello ti fa un lingardo alluviosa, ti fa una short per 3 giorni. 3 giorni, un lingardo alluviosa. Questo credevi. E poi all'improvviso arriva il turno di Mario Forte. Dice Mario Forte, chi mette il cuore qua sotto regalo 100 euro. E io non potevo mancare, amici miei, sapete che mi faccio un po' fate pure i fam, quindi ci ho provato, gli ho detto. 100 euro, Mario, che corri, ti metto il fegato, lo stomaco, il pancreas, cazzuto, ti metti tutto il corpo umano, ti metti. Mi sembra pure ovvio, se una femmina come me, che le vuole trovare solo il corpo, gli sono tutti gli organi. E Andrea Sandino, nata voto, bella e buona, ha detto, 23 dicembre mi ispira una canzone, e lui fa così. 23 dicembre mi ispira una canzone, questa. Senti. Sì. E non ci basta una vita, con te sono sicuro, che c'è una vonata, non è mai fernuta, non è mai passata, perché il tempo mi sei sempre tu.
Eppure io non potevo fare la scostumata non dedicando la canzone, ho detto, pure a me il 23 dicembre mi ispira, mi dice qualcosa, ho detto questo. Ciao Andrea, pure a me mi ispira una canzone il 23 dicembre. E ma non tengo una lira, per me fa Natale, sto ancora sperata, attenzione alle fornuta, sto proprio schiata. Perché ora non piglia più. Non mi più reddito, non mi più reddito. Ah, penso che una rana è stata qui, dice questo cristiano. Forse anche un rospo, e c'è sta questa immagine. All'improvviso, all'intrasatta, io l'ho risposto io perché io sapevo la verità di questa situazione. Sentite un po'. No, Azzi, non è una raneria. Ti vi azzeccato che la capo coppa la macchina perché mio marito si è sfizio tu. E come combinare che la sera che la capo in da due cofano la macchina. Così diciamo, sì, è capitato. E all'improvviso dice questo signor Aletti che si chiama, dice scusa mi hai detto il numero? E io poi diciamo, non ho capito tanto bene, quindi... Sì, Azzi, per tengo 46, proprio 47 perché tengo l'ogno lungo. Ma questo è il numero, è un numero di scarpa, pensa mi voleva accattare un numero di scarpa, io un pari di scarpa. O sto sbagliando, scusate. E quando va all'improvviso ha accompagnato che questo. Che schifo stai facendo, che stai facendo, tale... Mannaggia la colonna, come stiamo inguaiando? Da che sta... Quando fai schifo, sì. Sì, non è Azzi, questa bella lei, come mi sto venendo a fare la lavata a ragazza, non è niente Azzi, Giustamente, una volta che fa la viene a fare una lavata a terra. Poi arriva lui e dice, droppa una foto di te. In questo momento, e in un momento stai a fare una cosa molto particolare, però per la sincerità l'ha già autopubblicata che la foto. Ai cani, ti ha fubito, ci sarà la verità, scusa, ti ha fubito l'ha già autorissa, ma stai facendo qua la patatina. È un Gesù. E chi l'ha detto in questo momento si diceva ma in quel momento si fa la lavaggio alla patana. E poi c'è Carmen che dice questa è la mia foto preferita, lei dice, però io vedendo un particolare con molto preoccupante ho visto il costume abbastanza piccolino e gliel'ho detto sa già autorissimo, non si niente. Possibilmente quando ti rubi i costumi di mia nipote Cecilia che ha 6 anni mi devi avvisare, ok? Perché non ci va il costume, spazio, ma da logo. Non ti va il costume, dai mi sono costume di Barbie, dai mi sono costume di bambola, dai mista. Poi tutto d'un tratto arriva Enzo Dong che dice, mamma, perdona sta vita sbagliata, sapete la canzone sto e io l'ho cantata a modo mio. Mamma, perdona perché sta insalata, un limone che s'ha già spremuto, me ne sono accorta che era infrasetata, mamma. E lui ci è piaciuto, di la verità mi ha risposto pure a fatta Poi c'è questo ragazzo che dice Affondamento. cosa ha detto? Io metto cazzo mucca. Quando volete affondamento in fretta ricca. Ok, mi sembra chiaro quello che ha detto, io l'ho risposto e gliel'ho detto. Ciao, senti, volevo chiedere una cosa, ma con questa collana a collo così pesante dove è una cervicale? Ovviamente, perché chi soffre cervicale mette la collana che sto culo, ti cammino con culo che sto e poi non poteva mancare ovviamente il rattucciere della zona Paolo Stellerici, perché tutti i giorni, guardate che foto ha messo ha messo capote, amico me, guarda, e là perché c'ha sti cose. Ciao, ho visto che tiene un poco di gonfiore. Oh. Metti un poco di, come si chiama, un poco di Asonil, Voltaren, quelle va bene. Si sgonfia, si ritira, capito? No. E poi c'è Rafaniello, sapete Rafaniello ha fatto dei video con me incredibili, ha detto buongiorno amici, seguitemi il ricambio, dai. Questo è indussa essa. E gliel'ho detto. Rafaniazzi, tutto in indussa essa, da giorni a seguire indussa essa, da giorni a seguire, secondo te. Ma pare cazzo. Non ti metti scuole se vengono eccessi insieme a te, scusa. Tu ci seguitemi indossa essa, ma poi ci trasimi in da successo tutto quanto. Non ci trazziamo. E per non parlare di tutti gli altri audio vocali che hanno pubblicato io, e l'altra mi hanno risposto, ci hanno messo un po' a pariare, abbiamo fatto l'asmer tutto quanto, sentite che guardate. Questo è l'asmer, un mio era costume. Amici, facciamo tutti quanti l'asmer comincia io. Pucciac, Ho dovuto dire finale proto e poi gli altri hanno fatto gli altri vocali. Pure voi potete fare i vocali sotto qua. Tengo capito, non pensate. Rindamolo.
Questo stava morendo proprio e va buono. Amici miei, come avete visto vi ho portato pure su 3 at, 3 at, 3 at, 3 at, 3 cat, 3 mazza. Allora, per chi mi vuole seguirmi può seguire pure su 3 at, me va a trovare. Se mi rispondete con i vocali, vi rispondo con i vocali, tu a me, a te, tu a noi, e tu quasi insieme, capito no? E se questo video ti è piaciuto e ne volate dove io vado a rispondere in un video insieme a voi, agli altri, e facete un sto peccato sotto in dei commenti, che io vado tutte le cose in là, ti vado a rispondere che vocali in diretta insieme a voi. Ma veramente lasciate un mi piace, facetevi capotanno, grazie a Dio, sparate in botticelle, e se vi siete persi gli ultimi video, gli altri in tuo canale ci ho fatto video con mia mamma, con Assundina. Ciao amici miei, alla prossima! Ciao!